Bravo, compare, voi con una parola ve ne uscite. Ma se dopo domani vendiamo per caso, che ne pensate ad atto di politica, che cosa rispondete? Restate a moto, compammo da naso. Che se mi compare veneranno, ci sono gente che non disprezzano, ma vanno a fare a scuola. E io non c'ho l'atto della mia ignoranza, di triplice alleanza, ne saccio, perché là io ho storiato con libri e con giornali. E a chiudere una persona che è presente, parlando bello, franco e generale, ci rogno 20 punti, e ci attraverso sopra qualunque genere di messo. Che io sono da sbafere, io per saperlo parlo francamente, e non conto né smafere né fave. La vostra vuota si fu Don Ramonno, mi spiace che non è presente, che contrastava sopra Santo Monno, uguale che diceva che era fassa, che la Dalia pizzola non navi, e che questo paese dell'Avante fece lo dio della mala compassa. Dopo che aveva sfuato, ci resta una palora, una semplice palora in Cianaricchia, e mi restò davanti per cantato. Chi era questa parola che ci disse? Ci disse un barasanto, che non avevo, cioè, per forza avevamo a vincere, perché avevamo una squadra sull'onore che è la più maggiore della squadra. A basta avere la zona bombetto che a mezzo di 50 corazzate, 200 zine se la fa di certo. Dopo ne zette a ridere, perché sono cose serie e troppo serie. Voi questa parola la dicete spesso, dice per alleanza, ma alla fine che vi credete che cosa consiste? Sentiamo perché fu sperimentata. Sentate a me che vi conto un fatto, donne che mi fa mai l'opinione di questa alleanza, di come è composta, perché caro compare distinguiamo. Non avevo, cioè, ora sappiamo che tanto lo todisco quando la scego, sono alleato, no, scegli da tant'anni. Io già se cosa manco mi zemmisco, ma lo zoiano greco, che è più grande, è stato in settentrione. Vuol dire che a un tempo le todischi, speciale la sbirra razza scega, sapevano un bacio di non avoce, e pettanati e frischi ne facevano tale male gli abusi, tale sopecchiarega, per damaci che erano degne della picirega. Ma un giorno il re Vittorio Bonamma se sediò, scendevo da tutto a brivo, ci venne giusto giusto da calata, con fanderia a cavallo si miscana parata i cerichi, ne uscite forte i palle. Il re Vittorio, se non fosse vivo, chi di scappare e ritornò la gamba. Chiesta, signori, è storia. E se devi da Napoli trovate il re Vittorio scoppito con una sciabola che sta sfondando l'aria, così, viva l'Italia! Per mezzo di Vittorio a Ghiresuso, De Canabaddi e Bissio, Caiuso, basta già in tempo da una paratanne. Tutte ste tote scazzi e ste borbonici, comprese le parrine, e le canonici ebbero lo sciavo a tutta banne. E dopo ora cominciano tutte le magistere. Perché, signore care, è tempo inutile. Quando c'è uno che si porta avanti e l'altro ci si addonano, chi ha picca a picca, di chi è trabanda diventa soldato e caporale, al luogo d'aiutarlo lo sotterrano, e se ci possono fare qualche male, invece d'uno ce ne fanno 30, e se non aveva figato, ne è benda. Però non avevo che non scendo l'omere che facciamo. Ne messo un carino certe parcuzze piene di cetrolette, ognuno delle quali è sta fuori murata, certe cotugne e certe garraffine insieme con qualche meno agghiazzata da queste fine che passa l'opeditto e impara pure, ve l'assicuro, non accatta nudo. Vegno e mi spiego sopra lo discorso di triplice alleanza. La mattina in trasone viglia mentre era colcato suo maestro Umbetto ci sciosciare una parola alla ricchia. A padre Umbetto, che cogliemmo da vuole fare guerra! Se su se inforiato come un osso, se scega l'occhio a nicchia, si stira tutto paro, corre da panna, afferra il campanello, un betto uomo femmo, chi è che anda una sonata? Pronti, maestà, all'ordine! Corre a chiamare subito il mio ministro più guagliato, voilà! Dopo 5 minuti si presenta il ministro de pretico. Ne va a vampare quando te cadrà, con certe ciuffe, uomo, non dico smafere che parevano mazze di San Menda. Mio affabile ministro, stamattina mi hanno sciosciato dentro la ricchia una parola il quale che raccogliemmo fosse intenzionato di faremo una guerra, indi ho pensato. Cosa ho pensato, sacra maestà? Aggattate, voilà, pronti comanna, cammarere, una semplice belice con 3 anni e aspettami da banna. Ma che cosa facete, sacra maestà? Dice allora il depretico. Aggattate, ti ho detto, ora vedete. Allora chianta un coppo di telefrico. Al comandante del favore Umbetto, mettete a fuoco tutte 100 macchine! De Pretico, che era uomo spetto, a seppe sentere, gli s'aggattavo pronto alla partenza. Re Umbetto si batte col suo semplice cammarere, la semplice Belice e il semplice ministro più guagliato. Arriva sopra il papore e dice:
Comandante, ci siamo? Pronti, maestà, torniamo a giazzare. Diritto per Bellino. Compare, non è cosa di sghezzare. Del romanzo naddane, vi avete a favorare che c'è tanto cammino che vai a dire, vate, carannazzo, un baravone e niente. Ma il papore, confente, io savo tutta l'angore senza farci tanto provolazzo, arrivava a destino come fosse una badda di bigliato. C'è senno, dice il potto di Bellino, io è tan frisco schigliente che sto di un paese e poi dopo si mise a mezzo dello potto e ghetto l'angore, qua c'è da prova a penneggio e qua c'è poppa bene armeggiato e ha riparato tutto do banni. Pronti, una lancia a mare! Maestà, che facete? Vedi essa tutta che vado a gattare! Non si fa una parola e manconciato se avesse in disabolare un aceto. Re Umberto scinni e si mette assettato col semplice ministro, la semplice Belice e il cameriere. Andiamo pronti in terra, timoneri! Quando scendiamo sopra la banchina, i s'abbannera all'arvolo maestro e ghetta fumo dell'incime neri! Lì Totischi, scendendo alla marina e vedendo Umberto a ghirettà, da sotto di papore, da sempre c'è Belice, sbricia, sbricia, se guardano c'è l'occhio e dici, minchia, chi sta davvero e patte di valore, vada che sotto da vuota città! Arrivando al palazzo imperiale, toppe toppe, qua è! Quando l'imperatore cogliemmo vatte da per la botta e vide il nostro re, arrestava così come un mannale. Re Umberto, tocca! Quota c'è botta! Che fosse hai avuto un piccolo sinturi, fosse t'hanno cesciata una parola all'orecchia, rasponne. Che fote confonne? Ma hanno cesciato una parola il quale che dice che hai intenzione di faremo una guerra, te stinei? No, è vero. E tu che fosse bene parrennere te? Mio caro imperatore, mi pare un poco antico. Che fosse caro amico tu mi conosci che io soggezione? E allora perché vieni nelle contrate mei? Vigno perché com'ora non voglio fare sconso, ma caputo? Per fare da comprendere, mentre ti ammuscio da questo attrevito, che è meglio che ti aggatto con 28, va se no te nacchiane. E a sogno buono, a fare da botto un'auce terza vespre senza leane. Ma senza ma, va, che ti senta fotte, fottissimo. E allora senza fare tanta morte, che n'hai cannone buone, spettacolose. Andiamo, spara un colpo di cannone di chi di furiosi che dopo te rispondo. Allora recogliemmo se lo porta sopra l'ascico. Sedicesimo piano. Voi donna mare che cauro botte. Ah, voi parlo sbafere. Voi spiateci a chi de canesano e mi sapete dire che quasi sono l'ascico a Bellino. Basta dire che da sopra vai alle busse parevano carrozze da Atanasia. E c'erano gli uni che parevano quando una fummicola. Guglielmo fa portare un sbiloncino e dice: Umberto, vedi quel castello? Addizza la binocola a quella direzione. Re Umberto guarda e se stuccivo le mosse. Un castello, compare, che vuol dire? Quando mezza Catania, mamango, gli è messo sopra in cianco, se vedeva un cannoni, canciala sulla bocca sull'onore ci capeva un papuri. Spara, Guglielmo, ci dice il re. Aspetta! Cammareri, scende io su a porta me cassupera do cannelletti di cottone scioso. Perché? Ci dice Umberto, cosa c'è? Perché cottia io non gnoco a sgango, con il semplice sgroscio l'orecchi topo non scattare in sango, invece con la mattola il botto arriva muscio. Re Umberto pigliò de cannelletti, di prima lo salvò a bene agi c'era qualche annicchia di vice avvelenato. E dopo che fu buon assicurato, arascia arascio se lo commenò una apparecchia, simpatichi e perfetti. Spara, Guglielmo, sono pronto all'ordine. Guglielmo chianta un colpo di telefrico. Comandante del castello, spara un colpo di cannone di tutta carica. Compare, oh, vi todischi non credete che sono debole. Basta dire se che di lo solo scruscio spaventoso di suo cannone che sparò, sapete? Già tutta la città te ne arrestò un vicio sano. E tubi, e lumi, e cigre, cannati. Uno di tutto fuori allineato, roba che l'apparecchiettare in chiaro. Re Umberto, che figli, fa la rasata, e te lo cottone, si piglia e recogliemmo a solo, dice. Mi ha fatto ridere, recogliemmo, ci permette, senza affisa, in amicizia, che spara un colpo delle mie cannone a direzione di Sato Fottizza. E a sé stante ci fece una carezza. Sì, Re Umberto, ci prometto subito.
E allora raccogliemmo le vassomene. Perché? Che non camorono. Ma io non ci credo, stare qui a non smafere. Ti dico levole. No, non le levo, reumbetto, spara. Levole, fammi questa carità. Se io ti dico no, fatelo fare tu. Basta però, se io ti questa cara, non voglio corresponsabilità. Va bene, avanti. Reumbetto Fanzinga. Comandante in capo del vascello, sparate un coppo solo mensa carica a direzione di questo castello. Spara su coppo da cannoni, patte stessa mensa palla, senza sgruscio uoca, non c'è italiana, per sapillo. Sgruscio non siamo facile da farne. Già quello solo vento capottò a volare 3.000 e più canale. Manco giacrone, manco un temporale. Io non credete che c'è bellino, c'è sul canale come chi sta qua. Ogni canale dà un paritino e sta fatta, va, senza cosa. Che fece tuo castello? Manco a dillo. Curpennolo da badda si sbracò. Si sdrobò cannoni e ne moreno più di 6.000, tosto più che meno. Ma se stava più niente, come se non ci avesse passato le bestie colorate. Terreno raso, va, rotondamente. Quando lo raccogliemmo, s'addonavo di tutta sta mennitta, credo che risse lo ria maledetta. Corre un Rombetto primo l'afferrao, basta Ceresse, basta Rombetto, ta carosciuto, basta per provarla la forza tossa sulla benza palla. Dopo, de uomo spetto di tutto sto fregello, non fu mai lasciare comperatore. Caro collega seco, italiano io malo conosciuto. Oggi l'avevamo avuto in bellino con un semplice vascello, un semplice ministro, una belice e un semplice creato, e intanto ne ha chiantato un coppo a mezza carica che quasi ha distruggito una città in meno che si dice. Non è cosa da fare, c'è la guerra tutto cianza. Piuttosto io penso, caro imperatore, di fare nell'amico con tannicchia d'intrigo, ossia meglio mi spiego, di farci una tipica alleanza. Per cui vi prego in seguito di venere qua subito, per chi è meglio, che trattiamo tutti ci. La scelta venne all'ordine, discussi. A un petto su pigliaro con le buone, si ciararo le mussi. Io come naro sta pasta rattata. La scelta si pigliò pensato chia. Il totisco scangò a patte di china. Italiano la pensò più fina, ammarrà un dall'Africa e se poliziavo la retrena.